Lecture per la domenica di Pasqua dai quattro Vangeli di Matteo, Marco, Luca e Giovanni a cura del Circolo Filologico Milanese 1995. Dal Vangelo secondo San Giovanni, capitolo 20, dal versetto 11 al versetto 18. Dal Vangelo secondo San Giovanni. La Maria invece la stava de fuori, vicino al sepolcro, e la piangeva. In del piace la s'è sbassata verso il sepolcro e l'ha vista due angeli con ti vesti bianchi, setà l'un della parte del cu e l'alter di pe in due che era stato posto il corpo di Gesù. E l'urgandì, donna, perché ti pianget? La ha risposto, han portato via il mio Signore e suonò in due l'han lugar. Dit quest la s'è voltata e l'ha vista il Gesù che stava lì in pe, ma l'aveva mica capito che era lui. Gesù gli ha detto, donna, perché te pianget? Chi l'è che te cerchet? Lei, che la pensava che fosse il custode del giardino, l'ha detto, sciur, se te le porta via ti, dimmi dove te le messe, e mi andrò a te. Gesù gli ha detto, Maria. Lei allora la s'è voltata in verso lui e l'ha detto, Rabbuni, che vuol dire maester. Gesù gli disse, trattegni un no, perché son non monda su in del Padre, ma va in di me fredei e dic, mi vo su in del Padre, che le me e le vostre, me Dio e vostro Dio. Maria de Magdala le è andata subito a annunziare ai discepoli, ho visto il Signore, e anche a quel che gli aveva detto.